28 dicembre 1856. Nasce a Staunton, in Virginia, Woodrow Wilson. Wilson entra in politica nel 1910, quando viene eletto governatore del New Jersey e due anni più tardi è già presidente degli Stati Uniti. Durante il primo mandato riesce a portare a termine un programma di riforme progressiste senza precedenti, ma il suo secondo mandato è dominato dalla questione dell'intervento degli Stati Uniti nella Prima Guerra Mondiale. Una volta portato il paese nel conflitto, in nome dei più alti ideali democratici, Wilson cerca di influenzarne l'esito formulando obiettivi bellici mirati a prevenire future guerre e a garantire relazioni internazionali basate su principi di giustizia e trasparenza. Ma l'opposizione delle altre potenze vincitrici e quella del suo stesso Congresso rende vani i suoi sforzi e lascia gli Stati Uniti fuori dalla Lega delle Nazioni che Wilson stesso aveva voluto.